E' un po' di rispetto, un po' di rispetto cazzo! Un po' di rispetto per la madre di Pietro! Un po' di rispetto per la madre di Pietro! Un po' di rispetto per la madre di Pietro! Un po' di rispetto per la madre di Pietro! Un po' di rispetto per la madre! Un po' di rispetto! Un po' di rispetto per la madre!